Una sfida che alla vigilia ha perso una delle sue principali protagoniste, ma che promette comunque emozioni, gol e spettacolo. Da una parte una squadra che vuole confermare gli ottimi segnali mostrati nelle ultime settimane, dall'altra una matricola terribile che da neopromossa si sta affermando come una delle più belle sorprese di questo campionato. Amiche ed amici del futsal, un saluto da Giacomo Mozzo e benvenuti al Pala Lupatotina di San Giovanni Lupatotto per la 10ª giornata del campionato di Serie A Fables Audace Calcio a 5 Verona CMB Futsal Team. Le rossonere di Andrea Rossi nell'ultima gara casalinga hanno sfatato quello che stava diventando un tabù, cogliendo la prima vittoria stagionale contro l'Atletico Foligno. Poi hanno dato comunque filo da torcere al quotato Pescara e oggi cercano conferme di quanto di buono mostrato fin qui. Le biancazzurre di Massimiliano Neri sono, come detto, la rivelazione di questa prima parte di stagione. Da neopromosse sono già nei piani alti della classifica, sono tornate alla vittoria dopo 3 gare senza successi, vogliono dedicare un bel risultato alla sfortunata Raffaella Schneider, fermata fino al termine della stagione da un grave infortunio. Subito le formazioni, o meglio i roster a disposizione dei due tecnici, da una parte l'Audace Calcio a 5 Verona di Andrea Rossi con 1 Verdù, 2 Pomposelli, 3 Puttoff, 9 Arakawa, 10 De Ca, 11 Zandona, 12 Giulia Ferreira, 14 Ficetto, 18 Vittorelli, 21 Maretti, 22 De Angelis, 28 Biasiolo. Dall'altra parte il CMB Futsal Team di Massimiliano Neri con il numero 1 di Biase, 2 Diamantini, 5 Dell'Ernia, 7 Ion, 8 Cenedese, 9 Puzzutiello, 12 Bergamotta, 14 Amorim, 19 Casiero, 20 Vieira, 22 Valenzano, 23 Cimarosa. La terna arbitrale oggi, la coppia di arbitri è Antonio Di Mundo di Molfetta e Domenico De Candia, anch'egli di Molfetta, al crono Alessandro Cannizzaro di Ravenna. È tutto pronto dunque, a breve sarà tutto pronto per l'inizio della sfida, dicevamo 10ª giornata di Serie A Fables che ha avuto il via, ha avuto l'inizio addirittura venerdì con la roboante netta vittoria del Bitonto 15-3 sul Royal Team Lamezia, Bitonto che ha anticipato per preparare al meglio la campagna europea della Futsal Women's European Champions, di cui parleremo nel corso del pomeriggio, nel corso della cronaca. Ieri poi la prima sconfitta in stagione della kick-off di Riccardo Russo 6-4 al Pala Torino contro Lazio e oggi appunto si chiude il quadro, riposa il Pescara. È tutto pronto dunque, dicevamo, l'Audace attaccherà da sinistra a destra dei vostri teleschermi in questo primo tempo con la casacca da trasferta, quella bianca con pantaloncini rossi, i dettagli sulla casacca sono quelli rossoneri, dall'altra parte a destra a sinistra il CMB di Massimiliano Neri in completo azzurro. È tutto pronto, Pomposelli toccherà il primo pallone, l'Audace quindi lo farà rotolare. Sul pallone c'è l'allenatrice della squadra che ieri sera su questo stesso parquet, in una splendida serata, una magica serata per tutto il futsal femminile, non solo dai colori rossoneri, appunto l'Audace Calcio a 5 Verona, che ha conquistato con la propria formazione Under 19 la Supercoppa italiana di categoria, la quarta affermazione, il quarto titolo nazionale consecutivo per le giovani baby rossonere dopo appunto il triplete dello scorso anno. È cominciata la sfida, pochi secondi appunto trascorsi con il primo possesso dell'Audace Verona con Puttoff che riceve da De Angelis, cerca di venire dentro il campo, allarga sulla sinistra per Giulia Ferreira che salta secco alla diretta avversaria, torna all'indietro da De Angelis, viene toccata dura, termina a terra, non c'è fallo secondo la coppia arbitrale. Ancora Pomposelli, su di lei in pressione si alza proprio Vieira, all'indietro Puttoff, ancora De Angelis, buon possesso palla, fa girare molto il pallone, una formazione di Rossi migliorata molto da questo punto di vista, dal punto di vista anche della pulizia tecnica e tattica della giocata e in generale nello svolgere la propria manovra. Ancora Puttoff attende con un blocco basso il CMB Futsal Team di Massimiliano Neri, ancora De Angelis che osserva il movimento delle compagne, allarga tutto per Pomposelli, difende bene comunque il CMB senza scomporsi più di tanto in questo giro palla vorticoso in questi primi secondi dell'Audace. Dopo poco meno di 1 minuto 57 secondi esatti per la prima volta sarà il CMB a toccare palla, sarà una rimessa laterale per questo errore di Pomposelli sul passaggio, sul tocco verso Giulia Ferreira, e dunque Roxy Ion, l'ex Molfetta tra le altre a giocare il primo pallone del CMB di Massimiliano Neri. Il giocata di Luana Roccia Vieira verso Ion che cerca e trova Valenzano in rete qui su questo parquet con la maglia della VIP nelle passate stagioni, cercano la giocata Ion e Vieira e poi è Puttoff che scaraventa il pallone in una zona dove non ci sono compagni. Sarà dunque il CMB con la numero 5 Gaia Dell'Ernia a battere una rimessa laterale molto vicino all'incrocio delle righe. Sarà invece Vieira, invece mi correggo, a battere la rimessa direttamente giocando per Ion, diciamo come in apertura di
come detto in apertura di cronaca, CMB che deve rinunciare per il resto della stagione alla propria marcatrice, la propria stella Schneider, prova ad andarsene Puthoff, non c'è alcun fallo, secondo gli altri si lamentano in modo un po' timido le giocatrici in campo e il pubblico qui presente, diciamo un pubblico che ieri è stato straordinario, quel Pala Lupatottina, una cornice di pubblico strepitosa, con appunto l'impianto Lupatotino esaurito, gremito in ogni ordine dei posti da settimane, o meglio da giorni, con una settimana d'anticipo era obbligatoria la registrazione per appunto controllare, contingentare gli ingressi. Il pubblico del futsal ha risposto alla grande, riempiendo appunto il Pala Lupatotino in una magica serata, la vittoria 5-0 con Mattatrici con rispettivamente 3 e 2 reti. Ficetto e Zandonà in campo, o meglio in panchina per il momento anche oggi, indistinte diciamo anche oggi, grandi, davvero autentiche protagoniste. Mattatrici dell'incontro, Pomposelli cerca il filtrante, molto bello, proprio la loro allenatrice, l'allenatrice dell'Under 19 rossonera, cerca il taglio di Luana Puthoff verso il secondo palo, parla leggermente troppo lunga, quindi sarà l'ex Falconara, Angelica Di Biase a rimettere in gioco il pallone. Ana Vieira, la palla dell'Ernia lunga verso Valenzano con Mestiere, che era stata invece Ion, scusate, a lanciare lunga verso l'ex VIP e il controllo regolare di esperienza di Puthoff su Valenzano, palla che scorre lunga dalle parti di Verdù e quindi ha già fatto ripartire le compagne. Poco meno di 2 minuti e mezzo sul cronometro trascorsi al Palla Lupatottina, sempre 0-0, la prima conclusione del match che arriva con questo spunto personale da parte di Giulia Ferreira dos Santos, una rete in stagione sul campo della Lazio e il 2-2 definitivo, il tentativo fuori misura, poi termina molto vicino alla nostra postazione colpendo anche al volto un sfortunato tifoso. Questo rilancio da parte di Roxion che chiede scusa direttamente al tifoso molto sportivamente, è stato colto alla sprovvista. Comunque rimessa laterale in favore del Audace Verona con Giulia Ferreira che dribbla a rientrare, cerca poi la palla dentro, prova a ripartire il CMB un po' irretito dalla lunga fase di possesso dell'Audace in questo avvio di gara e poi l'impatto duro sul muro del Pala Lupatottina dietro le reti di controllo del pallone di Valenzano. Nessun problema per lei, a contatto con Luana Puthoff, tutto regolare, si è ripartiti dunque con una rimessa dal fondo. Giulia Ferreira, Pomposelli che cerca e trova Luana Puthoff, su di lei si alza impressione proprio dell'Ernia, cerca il taglio Puthoff verso il lato debole con De Angelis, attenzione a Luana Roccia Vieira che non controlla nel migliore dei modi il pallone offertole da Gaia dell'Ernia, dall'ex Nox Molfetta, l'ex Sporting Lisbona tra le altre. Bella giocata da parte del CMB in ripartenza, non ha controllato però nel migliore dei modi la 20, si è esaurita dunque l'azione diciamo di un CMB che deve rinunciare per il resto della stagione alla propria stella Raffaella Schneider, l'ex Ciapecò, a segno 12 volte nelle prime 9 giornate di campionato, che ha rimediato la rottura del legamento crociato anteriore del ginocchio nella sfida di settimana scorsa, la vittoria del Pala Saponara di Salandra contro l'Atletico Foligno 3-2, appunto una vittoria agrodolce perché ha portato in dote. Attenzione al tentativo di Giulia Ferreira che attraversa tutta l'area di porta, non trova la porta, non trova nemmeno la deviazione di Di Biase, dunque si ripartirà dal fondo e diciamo appunto la vittoria agrodolce perché ha portato in dote 3 punti, i punti rispettivamente numero 11, 12 e 13 della stagione del CMB, dopo 3 partite senza vittoria, il pareggio contro il Molfetta, la sconfitta contro il Bitonto e contro la Lazio, ma appunto ha portato in dote il brutto, grave infortunio per Raffaella Schneider, sfortunatissima la classe 2000 che quindi ha dovuto dire addio al proprio campionato, alla stagione, dopo solamente 9 partite. Pomposelli, Puthoff, su di lei impressione Valenzano, ancora Puthoff da posizione defilata, improvviso il suo mancino, Audace che si fa davvero preferire in questo avvio di gara, in questi 3 minuti e 50 secondi iniziali, ne mancano 16-10 all'intervallo, ha messo una pezza di Biase, deviando in corner, va a scodellare Giulia Ferreira, palla leggermente troppo corta però poi il colpo di testa di Valenzano ad alleggerire per un attimo la pressione dell'Audace, contatto poi con l'altra 22 in campo De Angelis, non c'è fallo ovviamente, Puthoff cerca nuovamente il movimento delle compagne, costretta a tornare indietro ad arrestarsi all'interno del cerchio di centrocampo a servire De Angelis che poi prova un dribbling su Valenzano, nuovo duello tra le due numero 22 in campo. Vieira allarga da
dell'Ernia, ancora verso Ion che cerca il tentativo di prima intenzione verso Valenzano, fuori misura. Si esaurisce dunque nuovamente l'azione del CMB, partita che non si è ancora accesa, lunghe fasi di possesso dell'Audace Verona con molta rotazione, molto possesso, ma ancora poca incisività forse, e poi invece un blocco basso a difesa del CMB che prova talvolta a ripartire, per il momento senza fortuna e dunque poche occasioni, poche emozioni da segnalare. Due conclusioni, una fuori misura di Giulia Ferrera e una, anzi due fuori misura di Giulia Ferrera e una disinnescata da Di Biase di Puttoff. È entrata nel frattempo anche Carolina Cenedese da Silva, l'ex Fasano e Bitonto, autentica trascinatrice della scorsa stagione della società del presidente Rocco Auletta, nella trionfale stagione che ha visto la seconda promozione consecutiva del CMB, che appunto 2 anni fa era in Serie C, e quest'anno è la prima formazione lucana della Basilicata in Serie A nel femminile, dopo essere già stata anche nel maschile, dopo con 3 stagioni vissute in Serie A maschile. Ci prova Putto, cerca di lanciare verso De Angelis, forse con un braccio l'intercetto di Valenzano, non fischia nessuno dei due arbitri, né Di Mundo né De Candia, dicevamo oggi coppia arbitrale di Molfetta. Cenedese, la giocata centrale per Ion, ancora Cenedese, ha un po' di spazio col mancino, non va a calciare, allarga per Valenzano, un pallone difficile da controllare e dunque il pallone che diventa nuovamente dell'Audace Verona. 14 minuti 39 secondi, cominciano i primi movimenti sulle panchine anche per Andrea Rossi, sulla panchina anche per Andrea Rossi, perché non ha ancora optato per alcun cambio il tecnico dell'Audace Verona. C'è stato già un cambio, attenzione a Puttoff davanti a Di Biase, Puttoff che spara a lato con il destro, gran palla in profondità di Benedetta De Angelis. Puttoff che è fuggita alle spalle della difesa del CMB, persa dai radar difensivi biancazzurri davanti a Di Biase, però non è riuscita a calciare nello specchio, calciando male con il destro, con il piede debole, diciamo, non è riuscita a portarsi il pallone, non ha avuto il tempo di portarsi il pallone sul piede forte, poter calciare quindi con il mancino, calciato col destro, svirgolando però, e dunque la più grande occasione a mio avviso di questo primo scampolo di gara, con Puttoff che ha calciato a lato dopo la bella giocata di De Angelis. Dall'altro lato un tentativo di mezzo esterno di Pomposelli, una deviazione che comunque non impensierisce Di Biase. Continua il grande pressing dell'Audace Verona con il pallone troppo lungo da parte della neoentrata Roberta Bergamotta, ex Ternana Grottaglie e Realstat tra le altre, anche lei grande protagonista dello scorso anno con il CMB con 17 reti complessive. Ecco De Caone è entrata, l'abbiamo vista ieri in veste di aiutante nella cerimonia di premiazione, per lei che è stata trascinatrice lo scorso anno della formazione Under 19. Ieri ha dovuto suo malgrado osservare le proprie ex compagne da fuori per raggiunti limiti di età, classe 2003, comunque ancora giovanissima Elena De Cao, grande protagonista del nostro campionato e anche ormai quasi convocata fissa nelle azzurre della nazionale maggiore di Francesca Salvatore. C'è stato il primo fallo del match commesso da Giulia Ferreira ai danni di Carolina Cenedese, dunque dopo meno di 7 minuti di gioco il primo fallo fiscato dalla coppia arbitrale. 0-0 sempre il punteggio che conta il Palla Lupatotina, decima della Serie A Faules femminile di calcio a 5. Puttoff, match sempre comunque dai buoni ritmi, dalla buona intensità, anche se appunto le occasioni, a parte quella di Puttoff che ha sparato a largo, a lato, a tu per tu con Di Biase, non se ne contano troppe. Emozioni forse che ancora devono presentarsi al Pala Lupatotina dopo 7 minuti esatti di gioco, ma comunque un match godibile dai buoni ritmi. La battuta del fallo laterale con Puttoff che scambia con Giulia Ferreira, alle sue spalle corretto il tocco di Cenedese, l'ultimo tocco è proprio di Giulia Ferreira, rimessa laterale dunque per Bergamotta che scambia con Roxy Ion, cerca di uscire bene dal pressing il CMB, ancora Bergamotta dopo aver chiuso il triangolo con Cenedese, riceve poi da Ion Vieira. Si esaurisce poi l'azione del CMB, attenzione alla ripartenza dell'Audace sull'asse Puttoff-Ferreira, sulla banda di destra, sulla linea laterale, niente da fare, il pallone troppo lungo per l'ex Royal Team Lamezia,
e dunque palla che si perde sul fondo con il rinvio con le mani di Di Biase a premiare Cenedese che controlla bene, può azionare il mancino, Cenedese calcia, è la prima vera conclusione del CMB verso la porta difesa da Verdù senza però impegnare il portiere spagnolo ex Infinity. Alla larga, rasoterra insidioso, velenoso da parte di Cenedese che non inquadra però lo specchio della porta, non deve intervenire Marta Verdù-Agnon e poi dall'altro lato brava De Cao a portare a casa un corner inducendo al tocco Vieira, era troppo lungo il tocco, il passaggio, il lancio di Benedetta De Angelis. Nel frattempo entra la prima delle reduci, diciamo così, dalla grande serata di ieri dell'Under 19, entra Eleonora Zandona staccanovista in questo weekend, dunque dopo aver giocato praticamente 19-20 ore fa. De Cao, il tocco all'indietro per Verdù, molto buono il tocco di Verdù con ottima capacità anche tecnica del portiere spagnolo, il tocco per Giulia Ferreira, anzi scusate per Benedetta De Angelis. Cenedese controlla bene, la più attiva, gran tunnel ai danni di Zandona, la palla poi di Cenedese a cercare di sventagliare dall'altra parte per Viera, è intervenuta De Cao che può trasformare da difensiva a offensiva l'azione dell'Audace Verona, bel tocco poi in profondità di De Angelis per Zandona, leggermente troppo lungo, leggermente fuori misura, di poco però comunque apprezzabile la giocata della giocatrice abruzzese con la maglia numero 22, una delle più positive, delle migliori in questo avvio di stagione per la formazione di Andrea Rossi, già 3 volte a segno. Seconda miglior marcatrice da Dacia Verona, dietro solamente ad Arianna Pomposelli che di gol ne ha realizzati 5. Zandona cerca la giocata, la trova per Puttoff, spalla alla porta, messa giù da l'altra francese della formazione lucana, Marisa Amorim do Amaral, che la mette a terra. Non c'è fallo secondo gli arbitri, si resta fermi dunque al fallo commesso da Giulia Ferreira al minuto numero 7, unica irregolarità ravvisata dai due arbitri in questo avvio di gara. 0-0, come detto il punteggio che conta. Il passaggio fuori misura di Dell'Ernia verso Bergamotta. Puttoff, De Cao attraversa la linea mediana del campo, allarga sulla destra per Zandona, un pallone un po' sporco, un po' difficile da amministrare per la compagna, le due ex compagne anche a livello di Under 19, ora solamente in prima squadra. Bergamotta riceve da Dell'Ernia, entra centralmente dentro il campo, Amorim trova Cenedese su delle spinte di Puttoff, questa volta viene fischiato, poi attenzione, Puttoff rischia un po', calciando con un gesto di stizza il pallone verso la linea di fondo a mo' di protesta. La redarguisce solo verbalmente il secondo arbitro De Candia, quello sotto la nostra postazione, e dunque secondo fallo. È effettivamente troppo energica la spinta di Puttoff alla connazionale cenedese. Ancora Cenedese a spazio col mancino, brava Puttoff a capirne le intenzioni, a fermarla, e poi sul palla vagante arriva per prima Roberta Bergamotta che calcia a lato. Seconda conclusione sempre però fuori dallo specchio della porta per il CMB Futsal Team, prima Cenedese, poi Bergamotta, prima alla sinistra e poi alla destra di Verdù, che non è dovuta intervenire. Entra anche Nanako Arakawa, l'ex Atletico Foligno, primi minuti sul parco anche per l'attenzione a De Cao, servita da Zandona. De Cao prova a saltare Dell'Ernia, lo fa inizialmente allungandosi però troppo il pallone, trascinandoselo sul fondo. Elena De Cao, 2 reti per lei invece, che si è sbloccata diciamo solamente, per non mi possa perdonare, alla 7ª giornata nel match appunto contro l'Atletico Foligno, qui al Palo Rupattotina 3 settimane fa, prima e finora unica vittoria stagionale dell'Audace Verona, e poi dopo il turno di riposo si è confermata nel 4-2, la sconfitta 4-2 del Pala Rigopiano di Pescara contro il Pescara di Amparo, aprendo le marcature per l'illusorio vantaggio iniziale dell'Audace Verona, poi travolta dalle reti di Tate e soprattutto nella ripresa la tripletta in 30 secondi, anche meno, di Raffa Patto. Ancora De Cao che cerca di andarsene con la sua grande capacità tecnica oltre che fisica, riceve poi la numero 2 Diletta Diamantini, anche lei ne è entrata. Buona giocata di Amorim a disorientare Nanako Arakawa, molto brava poi comunque con mestiere a far male l'azione, in aiuto poi anche Giulia Ferreira a mettere fuori definitivamente il pallone. Rimessa laterale per il CMB. Amorim cerca centralmente Cenedese, anticipata da Arakawa, ricicla il possesso Dell'Ernia. Cenedese spinta da Puttoff, questa volta in modo
assolutamente regolare da 18 secondi. Siamo entrati nella seconda metà del primo tempo al Pala Lupatotina, Audace Verona 0, CMB Futsal Team 0. De Cao cerca sulla sinistra Arakawa, si è frapposta Amorim. De Angelis, scusate, Giulia Ferreira, De Cao e poi Putov. Ancora Putov dell'impressione dell'ernia, è costretta a tornare indietro la capitana rossonera. De Cao, Arakawa alle sue spalle, veemente la pressione di Cenedese che poi la ferma, allungandosi però il pallone, mandandolo dalle parti di Luana Putov. 11° minuto che va ad esaurirsi ora. Giulia Ferreira, grande fuga, Giulia Ferreira calcia secco, forte verso il primo palo, grande parata questa volta di Angelica Di Biase, grande giocata di Giulia Ferreira sull'out di sinistra, una fuga, una corsa veloce a lasciare sul posto Diletta Diamantini e poi a calciare verso il primo palo col piede forte, col mancino, quello che non era riuscita a fare Puttoff in precedenza. Sugli sviluppi del corner il tentativo di De Cao rimpallato dalla difesa biancazzurra, calcio d'angolo comunque nuovamente battuto da De Angelis che scambia con De Cao, cerca di tornare in mezzo, ha fermato tutto dell'ernia, rimessa laterale ancora in favore dell'Audace Verona. Giulia Ferreira si inserisce dell'ernia che cerca di ribaltare l'azione, cerca in profondità Carolina Cenedese da Silva senza fortune, dunque sfuma l'azione di ripartenza del CMB. Riparte l'Audace Verona con Marta Verdù, De Angelis, De Cao, Giulia Ferreira, ancora Giulia Ferreira verso Elena De Cao, Nanaka Arakawa, ancora De Cao che cerca il dribbling, viene fermata anche un po' con le cattive da Amorim e poi vince il rimpallo, vince il duello Giulia Ferreira con Diletta Diamantini, laterale 99 marchigiana. Rimessa laterale dunque è stata per l'Audace Calcio a 5 Verona con Benedetta De Angelis che allarga per Giulia Ferreira. Intervento di Amorim, diciamo una delle due portoghesi, entrambe di Lisbona tra l'altro, arrivate in estate, acquistate dalla società del presidente Auletta, la società del Comprensorio Medio Basento. CMB sta proprio per Comprensorio Medio Basento, società che aveva cominciato nel 2002 come Polisportiva Calciano, sempre provincia di Matera. Attenzione a Pomposelli che salta dell'ernia, che poi con mestiere si aggrappa un po' alla sua maglietta, lo ferma in modo comunque regolare, poi Amorim che sbaglia la giocata in ripartenza, sprecando una possibile interessante ripartenza per il CMB, regalando una rimessa laterale in zona offensiva per l'Audace Verona, battuta proprio davanti alla panchina ospite. Giulia Ferreira riceve, torna lato lato da De Angelis, le due che si somigliano anche almeno da distante, almeno osservandole dalla nostra postazione. Verdù, il lancio lungo verso Biasiolo, ne è entrata l'ex Duomo Chieri, niente da fare, però non può raggiungere il pallone la 28 rossonera. Amorim allarga tutto da Diamantini, ancora verso dell'ernia, Cenedese, entrata dopo, non dall'inizio, ma poi non più uscita una volta inserita da Massimiliano Neri. Massimiliano Neri, tecnico ex Città di Falconara, con cui ha vinto praticamente tutto a livello italiano ed europeo. Nel 2022 è riuscita anche a vincere la Futsal Women's European Champions proprio al Pala Badiali di Falconara. E poi lo scudetto, 2 volte la Coppa Italia, 2 volte la Supercoppa Italiana, oltre a una finale scudetto persa nel 2021 contro il Montesilvano. Ruba palla dell'Erne in zona pericolosa a Pomposelli, aiutata poi da De Angelis che dunque recupera il pallone che termina poi dalle parti di Verdù. 6 minuti e 50 secondi al termine del primo tempo al Pala Lupatotina, 0-0 sempre tra Audace Verona e CMB Futsal Team. Pomposelli non trova compagne nelle migliori condizioni, nella migliore posizione per ricevere il passaggio e dunque va ad esaurirsi nuovamente, va a scaraventare il pallone lontano. Diamantini si incaricherà lei della rimessa laterale, lo fa assieme a Vieira ed è la stessa Diamantini poi a perdere
il rimpallo ed uscire sconfitta dal duello con Caterina Biasiolo, che guadagna dunque la rimessa laterale in favore della propria formazione, in favore dell'Audace Verona in zona offensiva. Lato destro del fronte offensivo rossonero. Scodella bene Giulia Ferrer da Pomposelli, che ha inizialmente un po' di difficoltà nel controllare, poi riesce comunque a superare la guardia di Carolina Cendese. De Angelis cerca lo scambio con Biasiolo, servendola centralmente. Ancora Biasiolo, che allarga molto bene per De Angelis, leggermente troppo lungo, leggermente fuori misura, non ci arriva Benedetta De Angelis e arriva la prima sosta, il primo time out tecnico del primo tempo a 6 minuti e 20 secondi dal termine del primo tempo, sempre 0-0 tra Audace Verona e CMB Futsal Team, diciamo 10ª giornata della Serie A Fables, che si è aperta venerdì con la vittoria 15-3 del Bitonto sul Royal Team Lamezia. Ieri poi la vittoria 6-4 della Lazio sulla kick-off, la prima sconfitta delle Lombarde in campionato finora, anzi non avevano nemmeno mai pareggiato, erano a punteggio pieno prima del brutto rinvio di settimana scorsa del big match tra kick-off e Bitonto. Oggi il programma, con il riposo del Pescara, prosegue appunto oltre che con Audace CMB anche con il match già cominciato alle 15, che vede al momento in vantaggio il tiki-taka sul parquet del Cagliari, quindi Cagliari 2, tiki-taka 3 per il momento. Alle 16 appunto è cominciata Audace Verona CMB, alle 16:30 Atletico Foligno Falconara, quindi tra pochi minuti, tra 7 minuti comincerà anche Atletico Foligno Ocasa Falconara, alle 17 a chiudere il programma. Femminile Molfetta, VIP calcio a 5. Diciamo appunto che il Bitonto ha anticipato per che dal 18 al 21 dicembre sarà impegnato al Pala Florio nel Futsal Women's European Champions dopo l'edizione di Falconara del 2022, organizzata e vinta proprio dal club marchigiano. Sarà il Bitonto a ospitare l'evento, che l'anno scorso ha visto le leonesse arrendersi in finale ai calci di rigore, ai tiri di rigore contro il Benfica. Vorranno trasformarla in oro quella medaglia d'argento le giocatrici di Marzuoli. Valenzano cerca la sovrapposizione di Vieira, senza fortuna, è intervenuta con la testa De Angelis, e poi il passaggio di Biasiolo verso Giulia Ferreira, a coglierla però leggermente in controtempo, palla che dunque esce. 6 minuti esatti al termine del primo tempo. Attenzione a Valenzano, palla verso Ion, bravissima in uscita, tempestiva, attenta Marta Verduagnon, bravissima ad uscire sui piedi di Roxy Ion per anticipare l'ex Bisceglie. Giocatrice di origini rumene, ex Sinner Estate Bisceglie Molfetta, in rete anche, se non vado errato, se la memoria non mi inganna, nella stagione 21-22, la prima di Serie A della società Le Presidente Betteghella, qui appunto su questo parquet con la maglia del Bisceglie. All'epoca l'Audace Verona era allenata da Carlos Giorgio, tecnico argentino che ieri ho avuto il piacere e l'onore di avere come ospite, diciamo come compagno in cabina di commento qui per raccontarvi la sfida del valevole per la Supercoppa italiana Under 19 appunto tra Audace Verona e Bitonto, con la vittoria 5-0 delle baby rossonere di Arianna Pomposelli. Oggi in campo in questo Audace Verona CMB, che dice ancora 0-0 a 5 minuti e 37 dall'intervallo. Verdù con i piedi verso Giulia Ferreira, attende tutta nella propria metà campo il CMB. Bergamotta non si fa superare da Giulia Ferreira, che si lancia lungo il pallone come fatto in precedenza per saltare Diamantini, senza fortuna questa volta, senza poter dunque andare alla conclusione dalle parti di Di Biase, che prima era stata strepitosa nel negare la rete del vantaggio e la seconda rete stagionale a Giulia Ferreira. Primi minuti sul parquet anche per Greta Maretti, ingresso in campo dunque dell'ex Bagnolo, cresciuta nelle giovanili del Sassuolo calcio a 11, poi appunto prima unica esperienza nel futsal al Bagnolo, prima appunto della grande occasione della Serie A. Attenzione proprio Maretti servita da Pomposelli, che giocata di Pomposelli, buona la conclusione di Maretti di prima intenzione con il mancino rasoterra, bravissima, davvero strepitosa ancora una volta Di Biase, non farsi superare dalla traiettoria del tiro
scoccato da Greta Maretti. Che giocata quasi alla cieca da parte di Pomposelli. Ancora Maretti nel traffico, ottimo ingresso in campo della giocatrice classe 2001, la numero 21 Greta Maretti, davvero brava a calciare di prima intenzione sulla splendida visionaria palla in profondità di Pomposelli, a tagliare il campo. Bravissima Di Biase a negarle la gioia del gol, del primo gol in carriera in Serie A. Poi brava anche a destreggiarsi nel traffico, a calciare, deviazione, calcio d'angolo, calcia Giulia Ferreira, proprio Maretti ad intercettare il pallone che comunque non sarebbe terminato in porta, e poi il rimpallo con Luana Rocha Vieira che favorisce Di Biase, proprio il numero 20 portoghese a cercare di lanciare Bergamotta. Pomposelli il dribbling di Pomposelli, il gran tiro con il destro ancora Di Biase per la terza, forse anche quarta volta strepitosa in questo avvio di gara, o meglio questo primo tempo, questo quasi totalità di primo tempo, in questi poco meno di 16 minuti di gioco. E poi brava Giulia Ferreira a fermare l'altra 12 in campo, Roberta Bergamotta, e a concedere solamente la rimessa laterale al CMB. Ion ancora da Bergamotta. Si è accesa l'audace negli ultimi minuti dopo tanto predominio territoriale, anche le conclusioni. Attenzione al break di Giulia Ferreira che cerca di servire in profondità Luana Puttov, non preciso, troppo lungo il passaggio verso la connazionale, verso il capitano rossonero, e dunque sfuma un'altra interessante azione in ripartenza per l'Audace Verona, che nel giro di pochi secondi, prima con Maretti e poi con Pomposelli, ha costretto al miracolo, al grande intervento Angelica Di Biase, l'ex kick-off Falconara e Montesilvano, protagonista di tutti i successi in maglia Citizen con in panchina Massimiliano Neri, con il suo fido scudiero, il suo fido fedele vice Andrea Mosca. Attenzione a Puttov che cerca di inserirsi, viene fermata alle sue spalle da Ion, favorisce l'uscita di Biase, termina poi a terra Ion. Non c'è stato fallo per i due arbitri, resta però a terra e si tocca dolorante il ginocchio Roxy Ion. 5 reti in questo avvio di campionato per lei, che invece è stata sfortunata autrice di un'autorete nel match comunque vinto 3-2 dalla compagine di Massimiliano Neri in casa al Pala Saponara di Salandra contro l'Atletico Foligno. 3 minuti e 33 secondi, si è ripartiti con Ion che non ha riportato alcuna grave conseguenza, si è rialzata, sembra poter senza problemi riprendere e continuare il match. Ha provato Puttov a premiare lo scatto in profondità di Maretti, ha però intercettato e messo in fallo laterale Valenzano. Pomposelli allarga per Giulia Ferreira, Puttov ancora all'indietro da Arianna Pomposelli, sulla destra per Greta Maretti. Buono il suo ingresso in campo, ottima personalità in questi primi secondi, questi primi minuti sul parquet per lei. Alta la pressione Bergamotta, costringendo poi a Pomposelli a rifugiarsi in rimessa laterale. È la stessa Bergamotta che batte il fallo laterale. Vieira all'indietro da Ion, all'indietro nuovamente tutto fino a Di Biase con i piedi verso Valenzano. Ha toccato Puttov per anticiparla, non è che poi scorre non lontano dalla porta difesa da Verdù, che comunque sembrava in completo controllo. Comunque si tratta di calcio d'angolo, calcia Bergamotta all'indietro proprio, anzi all'interno dell'area per Valenzano. Può ripartire Maretti, riparte l'Audace Verona, ancora Maretti con l'intervento difensivo da parte di Luana Vieira e l'ingresso in campo anche dell'altra mattatrice della serata di ieri, Federica Ficetto, e quindi entrambe le migliori giocatrici della Supercoppa Italiana Under 19 di ieri sera qui al Pala Lupatotina. Entra in campo dopo Eleonora Zandonà anche Federica Ficetto, 2 gol Zandonà, 3 Ficetto, MVP della sfida Zandonà, ma sicuramente aiutata alla grande da Federica Ficetto, l'ex Irpinia e Lazio, che si è confermata davvero grande giocatrice per la categoria Under 19, classe 2005. Ha segno già 5 volte nelle prime 2 sfide di campionato Under 19 nel girone B, quello dell'Audace, contro VIP e Scandicci, e poi a segno 3 volte ieri nel grande evento del Pala Lupatotina. Dunque 8 reti in 3 partite.
ancora la ricerca delle prime reti in Serie A con la maglia rossonera dopo averle trovate l'anno scorso in maglia biancoceleste, con la maglia della Lazio. Calcio d'angolo in favore del CMB, palla verso, o meglio a metà strada tra Ion e Vieira, e poi il tentativo di Puttoff dalla distanza senza impensierire più di tanto Di Biase, che allunga un attimo il braccio, non deve assolutamente intervenire però sul tentativo con il mancino di Luana Puttoff. È proprio l'ex Falconara a lanciare lungo e trovare Cenedese. Poi ancora il tentativo, attenzione a la tentativo di incursione da parte di Amorim, e poi Ion a riciclare il possesso. Serve l'altra portoghese a Vieira, che calcia verso il primo palo, si salva con i piedi Verdú, forse la prima vera parata, anche se non complicatissima, non era potente il tiro da parte di Amorim. Il cross, poi praticamente un cross quasi calcistico, calcio a 11 direttamente dalla rimessa laterale da parte di Luana Rochaviera, che intendeva servire la connazionale Marisa Amorim do Amaral. Due appunto portoghesi di Lisbona. Esce nel frattempo Greta Maretti, richiamata in panchina da Andrea Rossi. Ultimi 100 secondi del primo tempo, è rientrata Benedetta De Angelis. Amorim all'indietro da Roxy Ion in zona pericolosa. Amaral, Cenedese, fermata in un primo tempo da Giulia Ferreira. L'ultimo tocco è proprio della 12 ex Lamezia. 90 secondi ora. Cenedese serve Amorim, che torna proprio da Carolina Cenedese, che punta Giulia Ferreira, molto brava a capire le intenzioni, a sbarrarle la strada nel tentativo di dribbling all'interno per andare verso il piedeforte, verso il mancino. È proprio verso il mancino che si dirige Giulia Ferreira. La verticalizzazione per Puttoff, cerca, inizialmente chiude anche il triangolo con la connazionale. Giulia Ferreira, Puttoff, Giulia Ferreira, un bel dai e vai nel traffico, nello stretto. Rimessa laterale in favore dell'Audace. De Angelis lascia Puttoff, è partito il conto di Mundo, che poi non credo per l'esaurirsi dei 4 secondi di disposizione, ma probabilmente perché il pallone era in movimento, comanda l'inversione della battuta, il cambio di rimessa a 1 minuto e 9 secondi. Vieira allargato per Ion, il tentativo di triangolo, attenzione alla palla che stava per favorire Amorim. L'intervento di De Angelis ad anticipare sia Amorim che il proprio portiere Marta Verdú. Un tentativo di dai e vai tra Ion e Cenedese, palla troppo lunga di Ion verso Cenedese, che con la testa cercava di servire la compagna. È diventato un assist per Amorim dall'altra parte. Ancora il tentativo di Cenedese fermato dalla difesa rossonera. La fuga poi di Giulia Ferreira, che non riesce a servire. Attenzione al 3 contro 2, riparte il CMB con Cenedese. Cenedese che allarga per Amaral. Amaral verso ancora Cenedese, la palla arretrata, troppo arretrata verso Vieira, e dunque si esaurisce, sfuma il ripartenza interessante, la grande occasione in ripartenza per il CMB di Neri, con un'azione che resta soltanto potenziale, un'occasione che resta soltanto potenziale. De Angelis, la grande conclusione di prima intenzione sul pallone che rimbalza sull'assist di Giulia Ferreira, gran diagonale, forse un po' più per i fotografi, più per dal punto di vista teatrale. Attenzione a De Angelis, che questa volta se lo mangia sull'assist di Arianna Pomposelli. È andata col mancino De Angelis anziché col destro, probabilmente era più naturale andarci col destro da quella posizione. Tra l'altro è il piede forte della giocatrice con il numero 22, la giocatrice che nella scorsa partita casalinga di 3 settimane fa qui al Palio Lupatotina contro l'Atletico Foligno ha raggiunto le 100 presenze in maglia rossonera, pescata benissimo da Pomposelli all'interno dell'area, era sfuggita ai radar difensivi del CMB, non è riuscita però a colpire nel migliore dei modi. Attenzione a Pomposelli, Pomposelli un po' di spazio, Pomposelli fermata alla grande da Roxy Ion, che favorisce Vieira, che cerca poi Amorim, larga sulla destra, molto bene per Cenedese, che cerca di azionarsi, torna dalla 14, prova poi la portoghese Amorim a calciare verso la porta di Verdú, ed è proprio con il pallone tra le mani del portiere spagnolo che si esaurisce la prima frazione di gioco al Pala Lupatotina. Audace calcio a 5 Verona e CMB Futsal Team vanno al riposo sullo 0-0. Sarà una ripresa tutta da vivere con una sfida ancora
sui binari del completo equilibrio. A tra poco e a risentirci qui sempre dal Pala Lupatotina per la ripresa.
Bentornati al Pala Lupatotina di San Giovanni Lupatotto. Audace Calcio a 5 Verona e CMB Futsal Team hanno fatto il proprio ritorno sul parquet dagli spogliatoi dopo un primo tempo chiuso sul risultato di 0-0. Non è mancato il ritmo, non è mancata l'intensità tra le 10 giocatrici in campo, sicuramente però non ci sono state così tante occasioni come siamo abituati a vedere di solito in una partita di futsal, partita leggermente bloccata, non così spettacolare almeno dal punto di vista delle occasioni. Ancora bloccata sullo 0-0 le principali occasioni per l'Audace Calcio a 5 Verona, con Maretti, con Pomposelli, con Giulia Ferreira, anche con Benedetta De Angelis e Ilona Puttoff. Sempre brava Angelica Di Biase, che si è prodotta in almeno 2 o 3 interventi prodigiosi e in un paio di occasioni è stata anche salvata, risparmiata dagli errori di mira delle avanti rossonere. Nel frattempo però grande scambio bellissimo tra Vieira e Cenedese, ci ha messo una pezza Verdù a salvare le compagne, e poi il tentativo questa volta dalla rimessa laterale di Vieira di premiare lo scatto verso il secondo palo di Amorim, la connazionale portoghese, entrambe tra l'altro non solo portoghesi ma proprio di Lisbona, che non riesce però a raggiungere il pallone. Puttoff, che aveva scambiato con Decao, ha cercato lunga in verticale Pomposelli, è stata una deviazione di Cenedese a mettere il pallone in fallo laterale. Poco meno di 45 secondi di gioco all'interno di questa ripresa, con un CMB che si è reso pericoloso alle parti di Verdù, che ci ha dovuto mettere una pezza. Giulia Ferreira con la sola proprio verso Marta Verdù Agnon, che esce dalla propria area di porta e poi rilancia lungo in una zona in cui non ci sono compagne. Palla irraggiungibile per Pomposelli, per Puttoff, per tutte le giocatrici di movimento in maglia bianca. Puttoff fa ripartire una nuova azione, un nuovo possesso offensivo per l'Audace Verona. Giulia Ferreira che cerca direttamente in posizione di pivot Pomposelli, anticipata da Amorim, che ora va a ricevere da Vieira. Ion. Vieira da Cenedese, ancora Amorim, buona azione ora del CMB. Quindi quello che abbiamo visto fare all'Audace Verona nella prima frazione di gioco, nei primi minuti del primo tempo. C'è una lunga fase di possesso, un lungo ruotare tutte le giocatrici di movimento, dunque un continuo susseguirsi di scambio di posizioni, con una difesa bassa che è questa volta dell'Audace, che prova ora ad alzare la pressione con Pomposelli verso Amorim. Lo scambio con Ion va da Vieira, che cerca il lancio lungo nuovamente a premiare la giocatrice rumena, alla fermata da Giulia Ferreira. Di Biase con le mani verso Cenedese, all'indietro da Ion. Amorim e poi Cenedese, fermata in modo veemente da Ilona Puttoff. 17 minuti e 53 secondi, tutti da vivere, tutti da gustarsi ovviamente su Futsal TV e sul canale YouTube ufficiale della divisione calcio a 5. Il tentativo di Roxy Ion da lontano con il destro, insidioso, una palla che si stava per infilare sotto la traversa, ha dovuto metterci i guanti Marta Verdù. È proprio per la rimessa, il calcio d'angolo, scusate, battuto da Vieira verso Amorim, che ci ha provato di prima intenzione con il destro, palla che si è persa lontana dai pali della porta difesa proprio da Marta Verdù. Ion va da Amorim, il lancio lungo a cercare una compagna, non c'era in zona Cenedese, sta facendo preferire il CMB in questo avvio di ripresa, aggredito, affrontato, approcciato con maggior veemenza, maggior intensità, più fame forse la ripresa, e poi c'è Giulia Ferreira che arriva prima di Cenedese sul pallone, viene poi toccata irregolarmente dall'avversaria e dunque il primo fallo di questa ripresa è della giocatrice ex Bitonto, autentica protagonista lo scorso anno della cavalcata trionfale del CMB in Serie B, 41 reti complessive e la rete decisiva nel playoff contro
l'Atletico Chiaravalle. Palla calciata da Pomposelli da lontano, torna dunque a farsi vedere dalle parti di Di Biase l'Audace Verona, anche se in questo caso Pomposelli non ha minimamente impensierito il portiere ex Città di Falconara. Attenzione a Cenedese che va a fermare irregolarmente ancora Giulia Ferreira, poi deposita nella porta sguarnita quando ormai il gioco era fermo da tempo. Aveva interrotto tutto fischiando il fallo De Candia di Molfetta, anche l'altro arbitro è della frazione della cittadina pugliese di Antonio Di Mundo. Al crono invece abbiamo un arbitro di Ravenna, Alessandro Cannizzaro. 16:37, torna in possesso palla l'Audace Verona, 2-0 il conto dei falli in questo avvio di ripresa per un CMB che ha appunto già totalizzato 2 falli. Attenzione ad Amorim che riceve il primo lancio, era Vieira ed ora è Amorim. Si somigliano le due portoghesi, oltre che per la nazionalità e per la città di provenienza, anche proprio per la fisionomia, almeno da lontano, almeno a vederla da qui, dalla nostra postazione. Cenedese allarga proprio da Vieira, la palla verso per lo scatto di Roxion. Bravissima ancora Verdù, sempre tempestiva, sempre ben presente, molto attenta, concentrata. Anche nel primo tempo è uscita un paio di volte sui piedi delle giocatrici del CMB anticipandole. Molto brava dunque Verdù, sta fermando davvero come ottimo portiere per la categoria. Il lancio di Pomposelli verso Giulia Ferreira che cerca con mestiere di guadagnare la posizione di vantaggio e tocca comunque con la testa il pallone Vieira. Rimessa laterale in favore dell'Audace. Diciamo meglio forse in questo avvio di ripresa la formazione lucana allenata dall'ex Città di Falconara Massimiliano Neri. Puttoff riceve da Pomposelli, cerca di andare verso sinistra, ancora Giulia Ferreira che calcia male, ma una traiettoria che sta per diventare velenosa e beffarda per Di Biase per la deviazione di Cenedese. E dunque calcio d'angolo dal lato sinistro del fronte offensivo rossonero in favore dell'Audace Verona. Se ne incarica Arianna Pomposelli, le palle indietro da Giulia Ferreira che calcia forte, ancora addosso a Cenedese che ci mette ancora una volta il corpo ad immolarsi. 15:32, sempre 0-0 al Pala Lupatottina. Forse meglio nel primo tempo, anzi sicuramente meglio nel primo tempo l'Audace Verona a livello sia di gioco che soprattutto di occasioni. In avvio di ripresa invece un leggero predominio, almeno dal punto di vista delle occasioni e delle potenziali chance create dalle parti di Verdù, il CMB. Comprensorio medio Basento. Puttoff le tocca il pallone Cenedese che può ripartire, ancora Cenedese, attenzione Caspazzo, palla sul mancino, Cenedese, bravissima Giulia Ferreira che esulta come avesse segnato un gol. Applausi da parte del pubblico del Pala Lupatottina. Riceve poi Vieira, cerca il suggerimento centrale Ion verso Cenedese, ancora Vieira, Amorim che calcia col mancino da fuori, non trova la porta, osserva il pallone uscire Verdù senza problemi, rientra sul parquet al posto di Giulia Ferreira anche Greta Maretti. Ottimo il suo approccio alla gara nei minuti che le ha concesso nel primo tempo Andrea Rossi. Recupera palla l'Audace con le lamentele però di Cenedese verso De Candia. Maretti, Puttoff ancora verso Maretti, un pallone però ingestibile per le compagne, sia per Maretti che per De Angelis. Forse un malinteso, Puttoff è andato a scodellare nuovamente verso la sinistra con Maretti che però tagliava verso destra. Rientra anche Gaia Dell'Ernia sul parquet, l'ex Nox Molfetta. Maretti all'indietro da Verdù, ancora l'ex Bagnolo che osserva il movimento delle compagne, va con il mancino a sinistra da Luana Puttoff, anche lei usa solamente il piede mancino. Maretti da Arakawa, ecco l'ex Atletico Foligno che con la suola e poi l'esterno va da Puttoff, si alza la pressione del CMB, meno bassa nella difesa con blocco basso appunto come visto per gran parte del primo tempo. Bel lancio di Puttoff lungo la linea laterale del campo per De Angelis che sembrava in un primo tempo aver evitato il rinvio del fondo, non è così, cambia poco comunque il rinvio con le mani da parte di De Biase. Molto brava Nanako Arakawa a fermare l'azione di Cenedese. È entrata sul parquet anche Bergamotta, Valenzano cerca la battuta, anzi è Ion
cerca la battuta verso la porta dell'Ernia, premia proprio la giocata verso Ion con l'esterno direttamente da Angelica Di Biase, che va con i piedi, va a calciare verso la porta. Un po' troppa fiducia da parte di Verdù, che battezza il pallone fuori, pallone che però bacia la parte superiore della traversa, va a scheggiare la traversa, attenzione Arakawa, spazio, un tiro forse un po' troppo morbido col piattone, che non può far male ad Angelica Di Biase, che comunque non trattiene, ovviamente va a respingere, a concedere il corner all'Audace Verona. 13-29, buona azione di ripartenza dell'Audace con De Angelis che ha pescato sul lato debole Arakawa dentro dal corner, ha respinto in un primo tempo Di Biase, ancora Puttoff che cerca di coordinarsi. Luana Puttoff torna all'indietro direttamente da Verdù, che appunto prima sul rinvio di De Biase ha battezzato il pallone fuori, forse con eccessiva fiducia, eccessiva tranquillità, che ha baciato però la parte superiore della traversa, è andata a scheggiarla, perdendosi poi sul fondo. Arakawa cerca un gioco di gambe con la suola, fermata però la sua azione Roxana Elena Roxy Ion. Arakawa, Puttoff, siamo per entrare nel 8° minuto della ripresa, prova la fuga De Angelis, molto brava a superare dell'Ernia. De Angelis in caduta con la punta, bravissima la giocatrice abruzzese, ha saltato secco dell'Ernia e poi da posizione neanche troppo defilata ha calciato con il destro in mezza punta in caduta, riuscendo comunque a centrare la porta di Biase, che però ha visto di peggio in questo match, soprattutto nel primo tempo, anzi esclusivamente nel primo tempo. De Angelis a scodellare verso Puttoff, in netto, deciso anticipo Valeria Valenzano, che va a difendere dunque la rimessa laterale, scusate, la rimessa dal fondo dell'Ernia. Bergamotta ancora con l'esterno verso la compagna con la maglia numero 5, pallone decisamente fuori misura. E dunque si ripartirà con una rimessa laterale in favore dell'Audace dalla metà campo offensiva rossonera. Maretti cerca il suggerimento in profondità per Puttoff, ha deviato inizialmente la difesa del CMB e poi con i piedi Verdù troppo lungo per Puttoff. De Angelis invece con le mani da Ion, con la testa De Angelis, Di Biase con le mani verso Ion con la testa De Angelis e poi il tocco di Arakawa a mettere in fallo laterale proprio all'altezza della linea mediana del campo. È proprio la stessa Roxy Ion che si incarica della battuta. 12 minuti e 20 secondi, ancora nessun time out chiesto dai due tecnici, da Rossi da una parte e Neri dall'altra in questo secondo tempo. Puttoff veemente in pressione con la solita grande intensità, con la solita grande energia, grande fisicità anche per lei. Rimessa laterale per il CMB, con la formazione lucana che cerca di portarsi stabilmente nella metà campo rossonera. De Angelis anticipa dell'Ernia, ancora la numero 22 che allarga sulla sinistra per Maretti, molto brava Roxy Ion a scivolare, a mettere il pallone in fallo laterale. Puttoff con la sola verso De Angelis, in pressione ovviamente Valenzano, costretto a tornare indietro da Verdù, bene con i piedi verso Maretti che controlla, cerca poi di servire Giulia Ferreira. Valenzano con l'esterno verso dell'Ernia che calcia, splendido diagonale della 5 Gaia dell'Ernia, classe 99, bella giocata sull'asse Valenzano dell'Ernia, bel destro in diagonale della numero 5 ex Nox Molfetta, una delle giocatrici simbolo della formazione pugliese negli scorsi anni. Un bel diagonale rasoterra, non ha toccato Verdù protendendosi in spaccata, non è dovuta però intervenire. Attenzione alla giocata di Ion, miracolo questa volta di Verdù, ingenuità di Zandonà che ha perso palla da ultimo uomo, diciamo da ultimo difendente, da centrale difensivo. Si è inserita Ion che ha calciato forte, trovando però la grande strepitosa deviazione di Marta Verdù che va a salvare il risultato. Miglior occasione della partita per la squadra lucana, per il CMB, che è andata veramente vicino al gol del vantaggio al 9° della ripresa. Grande occasione per Ion che si è inserita, ha intercettato il passaggio di Eleonora Zandonà, ha potuto involarsi davanti a Verdù, ha calciato di potenza ma trovando anche la precisione, un pallone che era destinato sotto la traversa in fondo al sacco. Grandissima parata del portiere
ex Tiene VIP Infinity, classe 99 spagnola, che poco prima non era dovuto intervenire sul destro in diagonale, comunque molto velenoso, molto insidioso da parte di Gaia Dell'Ernia, e poi invece ha dovuto assolutamente superarsi sul tiro dell'ex Bisceglie Roxy Yon. Bergamotta ha cercato il passaggio all'indietro Luana Rocha Vieira, l'ex Sporting Lisbona, Santeria e Benfica, mentre invece l'altra portoghese di Lisbona in campo, Marisa Amorim do Amaral, è ex Sporting Lisbona anch'essa, ma l'altra squadra in cui ha militato è il Leoes de Porto Salvo. Dopo questo excursus con formazioni della massima serie portoghese, torniamo in cronaca, torniamo a cose che interesseranno di più i nostri telespettatori. Puttoff ha scambiato con Marite, attenzione a Zandona che non si coordina, torna indietro, Zandona cerca ancora Puttoff, aveva deviato in modo non ottimale questa volta Di Biase, il tentativo poi di Giulia Ferreira, ancora Puttoff, fase un po' concitata e disordinata della gara. Maretti calcia, bellissimo il tentativo dell'ex Bagnolo, questa volta non è riuscita ad arrivarci Angelica Di Biase. C'era stato il tentativo prima con il mancino di Puttoff, deviato e respinto nel modo non migliore da Angelica Di Biase. Zandona non era riuscita però a calciare di prima intenzione, aveva perso forse l'attimo buono. Valenzano in scivolata, non concede nemmeno la rimessa laterale, va però a tornare in possesso Mariti che trova Zandona che si mangia clamorosamente il gol del vantaggio. Zandona un rigore in movimento praticamente, andiamo a rivedere grazie alla regia curata anche oggi splendidamente dal nostro Filippo Piovesan. Gran palla di Greta Maretti che sembrava giusta per Luana Puttoff, ha invece premiato dall'altro lato, dal lato debole, Eleonora Zandona tutta sola col piattone, col piede forte tra l'altro, col mancino, una specie di rigore in movimento leggermente decentrato sulla sinistra, tutta sola con tutto il tempo di direzionare nel migliore dei modi, non è riuscita ad inquadrare clamorosamente lo specchio della porta difesa da Angelica Di Biase, graziata, assolutamente graziata da Eleonora Zandona che non è riuscita a segnare per il secondo giorno consecutivo su questo parquet. Sarebbe stato qualcosa praticamente da record dopo la doppietta e il titolo di MVP ieri nella Supercoppa Italiana Under 19 vinta dalla squadra di Arianna Pomposelli. Non è riuscita a replicare, a trovare il primo gol in Serie A in questa stagione. Maretti molto brava con un gioco di gambe a saltare Roberta Bergamotta, si allunga però troppo il pallone, e quando da 21 secondi siamo entrati nella seconda metà del secondo tempo, nell'ultimo quarto di gara, con il punteggio sempre sullo 0-0, siamo entrati nella fase calda, ancora più calda, di una partita sempre in equilibrio, sempre apertissima. Bergamotta, ottima palla per Valenzano che riesce a girarsi, vince il rimpallo con Puttoff, bravissima Marta Verdù. Contatto poi con Valenzano che termina a terra dolorante, riesce comunque a rialzarsi, soprattutto probabilmente sembrava toccarsi la testa, aveva quasi temuto il peggio l'ex VIP tra le altre. Dell'Ernia, la giocata di Bergamotta, una giocata veramente clamorosa di Vieira con il tacco, una specie di giocata dello scorpione, in modo però, mi sento di dire, non me ne voglia la 20 biancazzurra, totalmente casuale, che stava veramente per tramutare nel più beffardo dei tiri delle traiettorie per Verdù. E nel frattempo attenzione perché De Candia va a punire Angelica Di Biase che non ha rinviato con le mani nei tempi corretti entro i 4 secondi, e dunque alla ripresa del gioco dopo il time out, dopo il minuto di break tecnico, si ripartirà con un calcio di punizione proprio al limite dell'area di porta biancazzurra. Una punizione davvero interessante per l'Audace Verona, che proverà dunque nuovamente a sbloccare questa sfida davvero bloccatissima, equilibratissima. Il Pala Lupatotina, 10ª giornata della Serie A Fables. Andiamo a dare un po' di aggiornamenti. Diciamo che il programma del
10° turno della Serie A Fables si è aperto venerdì con il 15-3 del Bitonto sul Royal Team Lamezia, fanalino di coda. Alle 15 di ieri, di sabato, invece il 6-4 della Lazio sul finora imbattuta e nemmeno aveva mai pareggiato kick-off di Riccardo Russo. Oggi alle 15 c'è stato ad aprire il programma domenicale il successo 4-2 del Tiki Taka in casa del Cagliari. Alle 16 appunto Audace Verona CMB, ferme ovviamente come vi stiamo raccontando sullo 0-0. Alle 16:30 Atletico Foligno casa Falconara con il vantaggio esterno delle Citizens 2-0. Alle 17 poi, pochi minuti fa, ha avuto inizio anche l'ultimo match della giornata tra Molfetta e VIP, che sono ancora sullo 0-0. Riposa il Pescara. Calcio di punizione dunque, rientrate in campo le due formazioni. 9 minuti e 19 secondi, anche se c'è ancora un time out a disposizione delle due squadre per prima del fine del match. Audace Verona che ha questo interessantissimo calcio di punizione concesso da De Candia, che ha punito Di Biase, calcia Puttoff, calcia addosso ad Angelica Di Biase. Attenzione a Pomposelli, calcia anche lei, la deviazione di Amorim, calcio d'angolo in favore dell'Audace Verona, che cerca di alzare nuovamente la pressione e di portare a casa questo successo. De Cao scambia con Giulia Ferreira, che poi però va a calciare male da posizione defilata, un tiro cross, più tiro che cross, che si perde però sul fondo senza creare alcun grattacapo di Biase. Grande giocata di Cenedese con la sola, saltare inizialmente Puttoff, si allarga un po', perde il brivio giusto per la giocata. Vieira, Cenedese, Ion e poi Amorim, tornato col quintetto base, diciamo, il quintetto titolare Neri, mentre Rossi sta impiegando, oltre a Verdù, Puttoff, De Cao, Giulia Ferreira e Pomposelli. È proprio la 2 che riceve dal capitano rossonero, riesce ad evitare di concedere la rimessa laterale CMB. L'Audace, bella giocata poi nello spazio con il dai e vai tutto brasiliano tra Ferreira e Putto, che però non si ultima nel migliore dei modi. Palla leggermente troppo lunga, non riesce ad evitare il fallo laterale Ferreira. Vieira, Roxion che cerca il lancio nuovamente verso Vieira, che non può essere raggiunta da alcuna compagna. Rimessa laterale dunque in favore dell'Audace quando di minuti ne mancano 8 e 18 secondi. Fase sempre più calda del match che deve ancora sbloccarsi. Audace che ha già pareggiato 0-0 una volta in stagione sul campo del Molfetta, la quarta giornata, risultato mai esplorato fin qui invece dal CMB di Massimiliano Neri. Pomposelli alza la pressione, la formazione lucana ora. Verdù, il lancio lungo verso Puttoff, Cenedese era in netto anticipo, non è riuscita però a controllare, ha regalato la rimessa in favore proprio dell'Audace Verona. Pomposelli sul punto di battuta a premiare lo scatto di Puttoff, ne ha capito le intenzioni, ha bloccato il tiro Vieira, ancora Di Biase in zona pericolosa e poi Amorim che va a concedere la touche all'Audace Verona. 7:43, cerca di aumentare ulteriormente i giri del proprio motore la formazione di Rossi. Dalla rimessa laterale al calcio d'angolo per l'Audace Verona, sempre Pomposelli ad incaricarsene. Il movimento di Giulia Ferreira e Puttoff, De Cao che calcia, De Cao, ottima coordinazione, ottimo impatto col pallone, palla che però termina di un paio di metri fuori alla destra di Biase, senza inquadrare lo specchio della porta. Altra buona occasione per l'Audace, attenzione a Cenedese che ha saltato Puttoff e trova il gol del vantaggio. CMB in vantaggio al Pala Lupatottina al 13° della ripresa. Pezzo di bravura di Carolina Cenedese, dedica d'obbligo a Raffaella Schneider al 13°. È in vantaggio il CMB. Grande giocata di Carolina Cenedese da Silva che trova il quarto gol
in campionato. Ha saltato secco Luana Puttoff, è andata a calciare con il mancino dalla media distanza, anche se ormai non c'era più nessuno tra lei e la porta. Ha superato una Verdù che non mi è sembrata questa volta irreprensibile dopo tanti ottimi interventi, non solo oggi ma nelle ultime settimane. Ha lasciato passare il tiro di Cenedese, che forse era comunque molto insidioso, ma attenzione a Puttoff. Puttoff ha spazio, Puttoff! Il miracolo ancora di Angelica Di Biase. Davvero, se il CMB deve ancora subire gol oggi, e ha anche trovato il gol del vantaggio poco fa con Cenedese, davvero deve ringraziare il proprio straordinario portiere, che non ha bisogno di presentazioni, che è uno dei migliori estremi difensori al mondo in questo sport, ma sicuramente oggi ne ha data ulteriore dimostrazione. Portiere di movimento per Andrea Rossi, power play con De Angelis con la maglia rossa uguale a quella di Verdù. Puttoff allarga proprio per Pomposelli, ancora Pomposelli che calcia centrale, questa volta nessun problema. Cenedese che poi va a calciare male e dunque a regalare nuovamente il possesso all'Audace, che prende nuovamente possesso stabilmente della metà campo lucana. Puttoff, De Cao, si è stappato dunque il match. 1-0 per il CMB, 1-0 firmato Carolina Cenedese, quarto gol in stagione, ovvia dedica a Schneider. De Cao non riesce a coordinarsi per la battuta, non ha lo spazio necessario, è stata fermata da Ion. De Angelis, Puttoff, Ferreira, ancora Puttoff, cerca di scombinare la linea difensiva, le linee difensive del CMB. L'Audace, il tentativo di verticalizzazione di Puttoff a tagliare in due la difesa biancazzurra, a cercare di servire De Cao, è nato un corner, Pomposelli dentro, è intervenuta Ion ad allontanare, ad anticipare De Cao sul secondo palo. Puttoff, alza la pressione ancora l'Audace, che non meriterebbe assolutamente la sconfitta, e ora invece è obbligata a cercare il pareggio. De Cao ancora da Puttoff verso Ferreira, di testa ancora Di Biase, incredibile, ora anche un po' fortunata. Attenzione alla giocata verso Cenedese, Cenedese che anticipa De Angelis, se la in porta Cenedese, Pomposelli ad immolarsi, hanno condotto la ripartenza Ion e Cenedese. Non era rientrato il portiere, non era rientrata Verdù, era rimasta Pomposelli, ha provato a calciare Cenedese dagli 8 metri, ha trovato la deviazione fondamentale, provvidenziale di De Angelis, e poi Amorim che non riesce a calciare nei tempi giusti, a battere nei tempi giusti il fallo laterale. Inversione della battuta, cambio di battuta che passa all'Audace Verona, che dunque può tornare con De Angelis nella metà campo biancazzurra, nella metà campo lucana. Altra clamorosa parata di Angelica Di Biase, questa volta sul colpo di testa di Giulia Ferreira, ben pescata da Luana Puttoff, con una giocata molto simile a quella che già in situazione di power play aveva portato al pareggio l'Audace Verona al Pala Torino un mese fa contro la Lazio, nel 2-2 appunto tra Lazio e Audace Verona di un mesetto fa. Ancora De Cao che prova la battuta, rimpallo, può partire Amorim, attenzione alla giocata della portoghese che serve Cenedese, non ha spazio per la battuta, si è alzata bene in pressione l'Audace Verona per togliere lo spazio della battuta. Ancora Vieira che cerca la giocata, attenzione a Pomposelli, può ripartire l'Audace, fase un po' confusionaria, Pomposelli calcia, Pomposelli scheggia la traversa, non c'è stata alcuna deviazione. Certo che oggi l'Audace Verona è anche molto sfortunata dove non arriva Di Biase o la scarsa mira delle giocatrici rossonere, oppure i pali della porta appunto dell'ex estremo difensore del Falconara e del Pescara. Cenedese verso Ion, troppo lungo, è intervenuto Pomposelli che lascia sul posto la rumena, ancora Pomposelli, la giocata, la mezza punta, mezzo esterno, un pallone sbagliato dalla numero 2, non è riuscita né a calciare né a servire De Cao verso il secondo palo. Audace che dopo il gol subito ha reagito alla grande, ha attuato molto bene la tattica del portiere in movimento e si è resa più volte pericolosa, cerca di autolanciarsi Vieira, allungandosi però troppo il pallone, rientra Benedetta De Angelis, esce ancora a farle posto Marta Verdù,
4 minuti e 20 secondi, tutti da vivere sempre qui sul canale YouTube della Divisione Calcio 5 e su Futsal TV. Puttoff, Zandonà Puttoff sempre in posizione di ultimo. Pomposelli cerca di riorganizzarsi l'Audace, si riorganizza anche difensivamente il CMB a difendere la rete del vantaggio realizzata al 13° da Cenedese, quarto in stagione, ovvia dedica a Schneider. Pomposelli, ancora Puttoff, Zandonà, Giulia Ferreira, cerca verso il secondo palo De Angelis, senza fortuna, ancora Ferreira per l'inserimento, il taglio centrale di Pomposelli, a metterci la manona ancora Di Biase. Puttoff calcia, colpisce in pieno Vieira, Cenedese provare a trovare la porta, un tiro che oltre che fuori misura sarebbe stato anche troppo debole. Recupera senza problemi Zandonà. 3 minuti e 35 secondi quando Puttoff porta nuovamente palla nella metà campo biancazzurra. De Angelis, Zandonà, Puttoff. Risposto bene difensivamente, ha dovuto rallentare i ritmi l'Audace. Risposto bene il CMB. Zandonà, Giulia Ferreira che è l'ultima anche a toccare. Esultanza della panchina lucana a salutare questa nuova azione che se ne va per l'Audace. Comincia il conto, questa volta Di Biase non lascia scorrere tutti e 4 i secondi. Ci prova poi Amorim a lanciare verso la match winner Carolina Cenedese da Silva, che ha colpito l'Audace come fatto anche negli anni passati con la maglia del Bitonto. Anche questa volta davvero bestia nera per la formazione rossonera. Ancora Puttoff, attenzione che può ripartire l'Audace. Puttoff ignora le compagne, ignora Zandonà sulla destra, va a calciare. Un tiro che però termina fuori, lontana dai pali della porta, difesa da Di Biase. Il tentativo poi di pescare Cenedese da parte di Amorim. Puttoff, Benedetta De Angelis, ancora Puttoff. Maretti è rientrata anche lei sul parquet, molta fiducia oggi concessa da Andrea Rossi a Greta Maretti, che ha risposto più che positivamente. Maretti che però questa volta sbaglia tutto nel tentativo di servire Giulia Ferreira. Ancora Cenedese, c'è ancora in porta De Angelis. Cenedese affretta la conclusione per sfruttare la presenza tra i pali, si fa per dire, di Benedetta De Angelis. Palla comunque alta sulla traversa. Puttoff, De Angelis, ancora Puttoff. 2 minuti e 22 secondi. 0-1. Giulia Ferreira, un po' di spazio, serve Maretti. Maretti calcia, ci mette ancora una volta una pezza Di Biase. Ancora Maretti, De Pomposelli, azione insistita con grande cuore dell'Audace Verona. Attenzione da Amorim che può ripartire. Amorim, serve Cenedese, tra i pali ora c'è addirittura Puttoff, tra l'altro senza la maglia del portiere in movimento, senza poter usare le mani. Ion che va a perdere palla, mancano ora 118 secondi, 1 minuto e 58 al termine. Puttoff, De Angelis, all'Audace la ricerca di un pareggio che sarebbe meritatissimo, sacrosanto. Giulia Ferreira, De Angelis, Puttoff, grande tensione in campo, estra Giulia Ferreira, campo di spazio. Giulia Ferreira a sinistra ora per De Angelis, ancora la 22 con la maglia rossa. Pomposelli dentro, la deviazione di Vieira sull'esterno della rete. Calcio d'angolo in favore dell'Audace a 1 minuto e 27 secondi dal termine. 87 secondi di speranza per l'Audace Verona, di resistenza, di sofferenza per il CMB comprensorio medio Basento. De Angelis, Giulia Ferreira, Puttoff, ancora De Angelis, ancora Pomposelli, palla dentro, non può fare male, non può impensierire Angelica Di Biase. Palla sull'esterno della rete con il portiere classe 92 che stava facendo bene guardia sul primo palo. Troppo frettoloso in questo caso Roxy Ion, cercare di servire in profondità Cenedese, deve forse gestire meglio il pallone, far passare qualche secondo in più. Ne mancano ora 66 con l'Audace che torna nella metà campo offensiva. Ci prova Giulia Ferreira, De Angelis, Pomposelli controlla e serve nuovamente De Angelis. 2 palombelle Giulia Ferreira. Puttoff cerca la verticalizzazione per Maretti, questa volta è poi Vieira a cercare la porta direttamente dalla propria area.
senza inquadrarla. 46 secondi per un Audace che metterà dentro le ultime forze, le ultime energie in questo assalto finale. Put-off Giulia Ferreira. Calcia lei! Non inquadra lo specchio della porta, si era allungata anche questa volta senza però dover intervenire Angelica Di Biase. Autentica protagonista, autentica saracinesca in questo match, davvero migliore in campo per distacco. Pomposelli un po' di spazio, Pomposelli recuperata da Amorim, attenzione poi all'impatto col pallone e poi in modo abbastanza sorprendente Di Mundo che va a concedere la rimessa laterale al CMB, ritenendo che l'ultimo tocco sia stato proprio di Pomposelli. Vieira concede la rimessa laterale all'Audace Verona. Si lamenta in questo caso invece la panchina biancazzurra. Stanno scontentando un po' tutti in questi secondi gli arbitri, che comunque hanno diretto molto bene la gara. Attenzione a Giulia Ferreira, tiro cross verso il secondo palo, anticipata, ci ha messo una pezza Amorim. Rimessa laterale in zona offensiva per l'Audace. Pomposelli, De Angelis, ancora Pomposelli, va a calciare verso il primo palo. Il tocco di Di Biase, si lamentano ancora le giocatrici del CMB, si lamenta tutta, anche la panchina, anche Neri, non era corner, secondo loro non c'era stata nessuna deviazione. Giulia Ferreira, un po' di spazio, Maretti può calciare con la mano ci sarà calcio di rigore se non vado errato, con la mano Vieira sulla conclusione di Maretti a 8 secondi dalla fine della gara, mentre viene ammonita per proteste Angelica Di Biase, primo giallo della gara a 8 secondi dal termine. Calcio di rigore per l'Audace Verona a 8 secondi dal termine, a punire l'intervento con la mano, con un braccio, in un tentativo disperato di frapporsi al tiro di Greta Maretti da parte di Luana Roccia Vieira, e dunque calcio di rigore. Grande tensione, grandi emozioni fino alla fine, 8 secondi dal termine, calcio di rigore in favore dell'Audace Verona per trovare il gol del pareggio, di un pareggio che sarebbe sacrosanto. Se ne incarica Arianna Pomposelli alla ricerca del 6° gol in campionato. Pomposelli contro Angelica Di Biase, parte la 2, rincorsa lunghissima, parte Pomposelli, calcia, trova il gol, ha pareggiato meritatamente l'Audace Verona, ha pareggiato con il 6° gol stagionale di Arianna Pomposelli, 1-1. Sette secondi ancora nel match, 7 secondi che secondo me saranno comunque ancora tutti da vivere, che avranno ancora qualcosa da raccontare. Ha pareggiato, direi in modo decisamente meritato l'Audace Verona. Di testa Pomposelli ad anticipare Cenedese, mancano 2 secondi. Pomposelli ci prova, non c'è il tempo, esulta comunque Arianna Pomposelli. Una partita che si è accesa nel finale, che si è accesa nella seconda parte della ripresa, con l'Audace Verona fermata a più riprese da una strepitosa, più volte decisiva Angelica Di Biase. Audace Verona che ha visto i propri sforzi premiati dal calcio di rigore concesso per l'intervento con un braccio di Luana Roccia Vieira sul tentativo di Greta Maretti. Calcio di rigore poi realizzato da Arianna Pomposelli al 13°, il gol del vantaggio del CMB firmato da Carolina Cenedese da Silva al 20° della ripresa, a 7 secondi dal termine, dalla sirena finale. Il calcio di rigore realizzato con esperienza, con grande freddezza da Arianna Pomposelli, a premiare gli sforzi e la ottima comunque prestazione dell'Audace Verona. Finisce dunque 1-1 per l'Audace Verona, il punto numero 7 in stagione, il 4° pareggio, una sola vittoria e poi 4 pareggi e 4 sconfitte per la formazione di Rossi. Per il CMB invece il punto numero 14 si riappropria, nonostante una partita in più, del 6° posto solitario, la squadra di Massimiliano Neri, 2° pareggio stagionale a fronte di 4 vittorie e 4 sconfitte. Settimana prossima 11° turno di campionato con il CMB che ospiterà il Pescara al Pala Saponara
di Salandra. Sabato alle 17:30 Audace Calcio a 5 Verona invece ospite dell'Ocasa Falconara al Pala Badiari domenica alle ore 18. Ricordo anche il Futsal Women's European Champions che sarà ospitato dal 18 al 21 dicembre al Pala Florio di Bari con il Bitonto protagonista assieme ad altre grandi formazioni straniere come il TFS ungheresi, il Record Bielsko-Biala della Polonia, il Lusitanos dei Paesi Bassi, il Nantes e invece al posto del Burela che ha dovuto rinunciare le tedesche del Münster. Tutto dunque, io ringrazio come sempre FP Video Production e ovviamente il grande Filippo Piovesan per la regia, Alessandro Zamboni per le riprese. Un saluto, un ringraziamento per l'attenzione, a risentirci con i prossimi grandi appuntamenti di Calcio a 5 da Giacomo Mozza.